segno i giorni scorrere sul calendario. Va ora in onda Auto da Fè, un mondo senza testa, una testa senza mondo, un mondo in testa. Conoscevo come adesso ed ego non mi absolvo neanche quando mi confesso dei peccati che ho commesso. Un'auto da Fè. Buongiorno a tutte le ascoltatrici, a tutti gli ascoltatori, buongiorno anche al professor Fabrizio Pezzani che come tutti i venerdì abbiamo il piacere di avere con noi qui ad Auto da Fè su Radio Libertà. Buongiorno professore, grazie Buongiorno per a voi essere con tutti noi. e grazie dell'invito. Allora, quest'oggi parliamo di un tema che introdurremo con una clip audio a contrappunto del tema, ma a perfetta integrazione. Il tema è quello della cultura del latifondo in politica e della rendita, contrapposta al mondo produttivo. Direi, professore, che possiamo ascoltare una telefonata che ci è arrivata proprio ieri e che secondo me mette in luce, dicevo prima, a contrappunto rispetto al tema che tu hai affrontato in questo articolo che abbiamo messo nel link anche sulla pagina Facebook della radio, un articolo pubblicato su Italiani nel Mondo e al quale faremo poi riferimento. Beh, insomma, sentiamo cosa ci ha raccontato ieri un imprenditore edile bergamasco e poi partiamo con il tuo articolo, professore. Sì, buongiorno, sono Aldo, chiamo da Bergamo, sono un piccolo imprenditore. Buongiorno a tutte e due. Volevo solo fare una piccola precisazione. Se io 40 anni che ho la stessa ditta con 40 dipendenti nell'edilizia, vi dico che 20 anni fa si lavorava bene, adesso è un disastro. Un disastro su tutti. Cioè, uno che parte adesso a fare il nostro lavoro è meglio che lascia perdere. Ma se lei dovesse mi scusi, se lei dovesse sintetizzare le cause del disastro, proprio facendo la sintesi estrema, quali sono le cause del disastro che è peggiorato tutto? Burocrazia. Io in ufficio avevo 2 persone fino a 15 anni fa, adesso ne ho 6 e non riesco a espletare tutte le carte. Poi il cane che si morde la coda, sai, una cosa non va bene all'altro, è diventato. Il lavoro è passato in secondo piano. Sì. È tutta la burocrazia, poi corsi su corsi, gli operai, giustamente, formazione, sicurezza, tutto quello che vuoi, ma tutto a carico nostro. Perché io ho fermato gli operai, 40 persone, 8 ore per 2 giorni li ho pagati io. Dopo il sindacalista mi viene a dire ma il corso glielo faccio gratis. Mi faccia Pirla, non è scusi. No, prego, mi veniva una battuta. Insegnare ai bergamaschi come si fa ai muratori è come insegnare ai gatti come ci si arrampica sui muri. Bravo. Ma sai qual è il problema che le dico? Che vengono dei ragazzi giustamente preparati ingegneri a fare il corso a dire a un ruspista che ha 30 anni che usa escavatore come deve fare caricare sul camion. E tu devi ascoltarlo. E il mio operaio mi diceva che è scemo un dialetto. Tu fai quello che ti dice, poi caricalo come vuoi. Cioè, siamo arrivati a questo punto. Ridicolo. Il corso per il muletto, il corso per la circolare, il corso per la gru, il corso per lo scavatorino. Senta, ma non è che lei mi sta inventando le cose? Forse le sta inventando. Sì, e poi tutti fermi i costi e ti vengo a dire ma il corso te lo faccio gratis, non è il corso che costa, sono gli 40 operai fermi 2 giorni che pago io che mi costano e questi sono tutti i costi che poi vanno a gravare su tutta la struttura naturalmente. Allora, abbiamo ascoltato questa, caro professore, spero che tu l'abbia sentita, abbiamo ascoltato questa telefonata che ci è arrivata proprio ieri e che secondo me illustra perfettamente quello che è lo spirito e la realtà del mondo produttivo. Mondo produttivo che è un tema vecchissimo, è un tema straordinariamente vecchio nel nostro paese che non ha un'adeguata rappresentanza politico-istituzionale, no? Da sempre si dice questo. Io non so se tu hai sentito bene quello che ci diceva il nostro amico imprenditore. E allora, da una parte c'è questo mondo reale che fatica sempre di più a produrre, perché la burocrazia altro non è se non l'estrinsecazione di una cosa che tu illustri benissimo nel tuo articolo, cioè lo spreco di risorse pubbliche per creare un mondo di parassiti e un mondo di persone che ti possano dare un consenso, no? Tu scrivi apertissimamente, poi ti lascio commentare quello che ci ha detto il nostro amico imprenditore, anzi se vuoi lo facciamo subito, poi entriamo nel vivo del tuo articolo, perché la prima frase del tuo articolo è estremamente chiara. La compagine governativa attuale, ma questo aggettivo potrebbe essere utilizzato per un sacco di governi, anche tutti quelli precedenti, la nostra cultura governativa in generale, diciamo così, è quasi esclusivamente nostra, quella dell'Italia, insomma, di chi governa in Italia, è quasi esclusivamente formata da persone che incarnano una cultura antica, ma non per questo nobile, quella del latifondo,
prima agrario, ora politico, e insieme la cultura della rendita, che significa rendere un territorio, in particolare il Mezzogiorno, dipendente dagli aiuti pubblici. Il modello culturale del governo è un modello in cui prevale il centro-sud e il suo DNA è sempre più legato alla logica di quello che tu chiami il latifondo politico, cioè appunto la cultura della rendita, aiuti di Stato, erogazioni di soldi pubblici malamente usati, occupazione di poltrone, posti di lavoro, commesse funzionali a mantenere il consenso, che a sua volta rinfocola, rinsalda il latifondo politico. Ed è l'esatto contrario di ciò di cui avrebbe bisogno il nostro amico da Bergamo, no, professore? È esattamente così. Allora, noi abbiamo di fronte un grande problema, che è un problema che ci pone la storia e che noi continuiamo a non affrontare. E continuando a non affrontare ci stiamo scavando la bara, perché questa è la realtà. Allora, il problema del nostro ascoltatore di Bergamo è un problema, fra virgolette, che non si limita alla produzione, ma è un problema che in modo laterale occupa tutti gli spazi delle attività, quindi le attività della sanità piuttosto che della produzione. Chi lavora oggi in sanità si trova, fra virgolette, oberato da 1000 norme, 1000 decreti e quindi diventa impossibile operare, no? Se uno sente un primario dice il mio lavoro è come quello che dice il nostro imprenditore, è quello di rispondere a delle norme, delle regole, dei budget, eccetera, dal punto di vista formale. Ora, scusate, questo problema è un problema antico e quindi bisogna capire in sintesi, insomma, no? Qual è il problema e perché si è creato questo problema di una burocrazia che sta diventando soffocante. E la stessa consulta che ha bocciato alcuni aspetti di costituzionalità della legge sul federalismo è un insulto al buon senso. Quindi anche la consulta è in gran parte formata da una cultura meridionale. Che cosa c'ha questa cultura meridionale? Il federalismo fa parte di questo paese e quindi lasciare alla giurisprudenza le indicazioni sui livelli essenziali di prestazioni, eccetera, in punta di virgola, quando questi devono essere affrontati da un'economia aziendale, dalla produzione. Ma il tema è più profondo e nasce da lontano. Come abbiamo detto diverse volte, sì, nel nord del paese si è sviluppata la cultura agraria della mezzadria. La mezzadria porta sì che il mezzadro più lavora, più porta a casa, perché ha diritto al 50% delle attività. Il mezzadro, pertanto, diventa piccolo imprenditore, impresa familiare, che si confronta con quelle vicine sul territorio, e il mezzadro diventa un piccolo imprenditore e sviluppa la cultura del mercato, perché il piccolo imprenditore deve comprare, deve produrre, deve vendere, deve andare in banca, fare fidi e ha bisogno di una forma snella di regolazione delle attività. Il piccolo imprenditore crea quindi le condizioni produttive, ma anche delle condizioni occupazionali che danno spazio a delle attività che si occupano di produzione, quindi dà spazio a ingegneri, economisti, chimici, architetti, progettisti, dà spazio a attività produttive e attività culturali che trovano impiego in professioni legate alla produttività. Il Sud invece si è sviluppato col latifondo. Il latifondo e il bracciante per quanto riguarda la sua attività e la sua remunerazione è indipendente dal risultato, perché il bracciante prende sempre quello, indipendentemente che la produzione sia maggiore, minore, quello che è. Che cosa succede? Che la cultura che si sviluppa nel meridione e anche nel centro Italia, perché ha avuto lo Stato pontificio, ha avuto
i Borboni, la cultura dei Borboni e l'amministrazione dei Borboni era un'amministrazione profondamente corrotta, e per quanto la Savoia dopo l'unità d'Italia si sia data da fare per amministrare, per ridurre la corruzione, per ridurre un'amministrazione pressapochista, non c'è riuscita. Quindi che cosa si è sviluppato? Tu sai, professore, che esiste anche una vulgata storiografica cosiddetta neoborbonica che dipinge invece il sud dei Borboni come un luogo delle meraviglie, un Eldorado che è stato rovinato dai piemontesi. Ognuno poi tira l'acqua al suo mulino, insomma, evidentemente, no? I Borboni hanno fatto alcune cose belle, ma nel complesso, insomma, allora tu mi apri una finestra. Un amministratore importante dei Borboni si rivolse al re del Borbone, adesso non so se era Ferdinando, come si chiamasse, perché voleva un aumento di stipendio, no? Un aumento di remunerazione, anche il re gli disse, questi sono fatti veri, il re gli disse, ma tu hai per la mano i pagamenti da fare, basta che tu ogni tanto metti qualche foglio che c'è sopra, lo metti sotto, no? E il dipendente, l'amministratore dipendente fece buona fine di questo suggerimento, tant'è che passando il tempo a un certo punto il re Borbone vide il suo amministratore su una carrozza e gli disse: no, mi raccomando, non devi esagerare troppo nel mettere le cose che devono pagare sotto le pile e quindi mettere avanti gli altri. Sostanzialmente gli suggeriva questo: tu fai in modo che chi vuole essere pagato deve pagare prima, altrimenti la sua richiesta di pagamento finisce sotto la pila. E questa è la prassi che si continua inesorabilmente con le amministrazioni, non c'è niente da fare. Questa è una cultura che non ereditiamo dai Borboni. Ora, ecco, tra l'altro voglio citare a complemento di questo, no? È una citazione che non faccio per scoppi biechi e bassi, ma perché dà la fotografia di una realtà con la quale poi abbiamo avuto a che fare per 150 anni. Nel 1861 Luigi Carlo Farini, che è appena stato nominato da Cavour luogotenente per le due Sicilie, inviato nel Mezzogiorno, scrive al conte di Cavour: amico mio, che paesi sono mai questi? Il Molise, la terra del lavoro. Che barbarie! Altro che Italia. Questa è Africa e i beduini, a riscontro di questi cafoni, sono fior di virtù civile. Cafoni sono i lavoratori della terra, naturalmente, no? Gli schiavi di quel latifondo che tu dicevi sostanzialmente. E questa era la fotografia fatta dall'inviato nel Mezzogiorno da Cavour. Ed è la fotografia di un problema che abbiamo dovuto affrontare a fior di risorse pubbliche che non sono servite a granché, tutto sommato, no? Perché questo è il punto da cui dobbiamo trarre qualche insegnamento. Io non ho fatto questa citazione per rinfocolare l'antimeridionalismo di bassa lega, ma per dare la foto di una situazione con la quale ci siamo dovuti poi confrontare, no? No, è esattamente così. Allora, il problema è un problema storico, perché la cultura del latifondo si sviluppa poi con la cultura della rendita. La rendita che cosa consiste? La cultura della rendita. Al nord hai la cultura del mercato e al sud hai la cultura della rendita. La rendita vuol dire occupazione pubblica, vuol dire gestire delle agenzie per recuperare le tasse, vuol dire gestire degli impianti eolici e le grandi le fortezze, le cattedrali nel deserto, che cos'erano? E continuano ad essere dei finanziamenti che il politico, che arriva ad avere un posto grazie ai consensi che gli vengono dati, grazie a quel posto ottiene dei finanziamenti per fare delle imprese, finanziamenti per fare degli ospedali, finanziamenti, e quindi il politico, sostanzialmente il latifondo agrario, diventa un latifondo politico, perché il politico che ottiene quei finanziamenti poi li usa per ottenere dei consensi,
ma quel latifondo è un latifondo che professore, tu però metti in luce risorse anche un'altra pubbliche. conseguenza di questo perpetuarsi di questo modello, che il perpetuarsi di questo modello, giusto appunto, rende impossibili le famose riforme, tant'è vero che sono tutte abortite, compresa l'ultima, questa qua del federalismo all'italiana. Ma infatti questo è una pugnalata alla schiena all'Italia, perché che cosa succede? Che il latifondo in questo modo crea professioni che sono molto diverse dalle professioni del nord, perché le professioni della rendita sono professioni di tipo giuridico. La maggior parte dei laureati nel sud sono laureati in giurisprudenza, quindi che cosa crei? Avvocati, magistrati, notai, occupati nelle amministrazioni centrali. La consulta è fatta prevalentemente da centro meridionali e il governo che noi abbiamo è un governo che, non avendo avuto la possibilità di partecipare prima al governo, si presenta oggi a una spartizione di risorse dovendo soddisfare una molteplicità di interessi. Questo governo è il frutto del latifondo politico, il frutto della rendita. Molti in questo governo, di quelli che hanno occupato, che stanno occupando, perché alla fine il problema diventa occupare più posti possibili nei ministeri, ma con chi? Con persone che ti sono legate, con persone che sono affiliate, ma il merito è un'altra cosa, in cui noi ci troviamo una cultura giuridica fatta da magistrati, di amministratori centrali. Le amministrazioni centrali, e qui ha ragione il nostro amico Bergamasco, industriale Bergamasco, le amministrazioni centrali sono fatte quasi esclusivamente da giuristi, i quali, per giustificare il loro stipendio, per giustificare il loro impegno, impiegano tutto il loro tempo a fare delle riforme su attività che non hanno la minima idea di come sono fatte, per cui è questa la realtà, insomma, brutale. Ecco, allora la telefonata di prima mette in luce quello che è un altro concetto centrale del tuo articolo, cioè che esistono due mondi tra i quali non esiste la possibilità di mediazione, o comunque non la si è ancora trovata, e questo significa che il paese continua a stare in mezzo al guado e non sa più cos'è. Dovrebbe essere un paese federale, di fatto è centralista e scontenta praticamente tutti. È esattamente così. Cioè, io questa cosa l'ho scritta nel 2008 sul patto di Lucidità. Questo paese è naturalmente federale, perché i bisogni del nord sono diversi dai bisogni del sud, e quindi tu, se nel nord nevica, nel sud c'è sole, se nel nord tu hai avuto la cultura storica degli Asburgo, di Savoia, nel sud hai avuto la cultura storica dei Borboni e dell'amministrazione pontificia, quindi è evidente che abbiamo due paesi completamente diversi e noi non possiamo risolvere i problemi a colpi di diritto, perché a colpi di diritto i magistrati e quelli che occupano le amministrazioni centrali finiranno sempre per fare norme su norme su norme. Tra l'altro, professore, in un paese nel quale, tu lo ricordi in maniera molto chiara, tutto questo in un paese nel quale il 92% degli occupati nelle attività produttive, cioè lasciamo perdere la sfera pubblica, il 92% degli occupati nella produzione è occupato in piccole e medie imprese, come quello dell'amico che ci ha telefonato. Rispetto a questo mondo produttivo reale, i sindacati stanno su un altro pianeta, e qui tocchiamo un altro tasto che tu metti in luce, perché è un altro fattore come quello che ci raccontava poco fa l'ascoltatore, che ha riassunto benissimo, no? Arriva il sindacalista e dice ti faccio il corso gratis, ma questo signore dice ma non è il problema del corso gratis, è il problema di tutte le perdite che questa forma di organizzazione qui mi comporta. I sindacati su questo tema non hanno fatto il bene dei lavoratori, no? No, perché semplicemente sono assenti da quel settore chiave lì. Il sindacato è rimasto a un confronto con la grande industria e il sindacato non si è evoluto, e questo è un peccato, perché un sindacato forte e cosciente è importante per la crescita di un paese. Il mio maestro Masini, Carlo Masini, scriveva che devono partecipare alle decisioni i portatori di capitale e i portatori di lavoro. Quindi la posizione del sindacato è estremamente importante, ma un sindacato come quello di oggi è autoreferenziale, è legato a un passato che non c'è più, è legato a un confronto con la grande impresa.
mentre invece dovrebbe occuparsi delle piccole e medie imprese che sono l'ossatura del paese, sono il 92% degli occupati. Poi che ci sia Stellantis è il frutto di un accrocchio fra sindacati e potere e industriali sostanzialmente, no? Questa Stellantis non è che è venuta fuori. Ma tu ti per rendi caso conto, dalla professore, sera che alla stiamo mattina? parlando di Stellantis, cioè di quello che qualcuno ancora oggi identifica come Fiat, quando la Fiat è scomparsa 15 anni fa. Infatti, cioè Stellantis poi non viene fuori dalla sera alla mattina. Stiamo parlando di una società controllata dallo Stato francese, Stellantis, non so se ci siamo spiegati, davanti alla quale diventa ridicolo parlare di occupazione in Italia, impegnarsi in Italia e cose di questo tipo. La Fiat non esiste più da quando c'era Marchionne, che la fuse che la fece comprare alla Chrysler. Con i soldi che gli abbiamo dato l'avremmo potuta comprare diverse volte, no? E questo dimostra la dipendenza suicida di una politica che è incapace di capire la storia. Ora, il problema vero è Tavares. Tavares ha seguito la logica dei manager di oggi, cioè io cerco di far rendere di più l'azienda, di far salire le azioni, di fare guadagnare i proprietari, che nel caso di Stellantis si sono portati a casa 15 miliardi, poi se va male io ho preso il mio stipendio, mi dimetto, vado via e quello che verrà dopo saranno problemi suoi, insomma. Ma questa è la regola di tutti i manager delle grandi aziende che pensano ad avere un guadagno sulle opzioni, sul loro stipendio, poi quando se lo sono portati a casa in un paio d'anni, se va male saranno problemi degli altri, insomma, no? Questo però professore, sempre per rifarmi al tuo articolo e non per interromperti ma per interloquire, tu nel tuo articolo poi sottolinei un altro aspetto chiave che fa da corollario e da estensione di tutto il ragionamento. Fatta la fotografia, le fotografie che abbiamo fatto prima, no? Compresa la mancanza di un ruolo sindacale vero, c'è da registrare anche la mancanza di un potere politico capace di fare di introdurre i cambiamenti che servono. Il potere politico quindi rappresenta sempre meno si ha fiducia nella politica, ma anche per un motivo molto semplice, perché la politica non ha mai risolto questi nodi essenziali e recita una vecchia recita su vecchi modelli senza capire la realtà produttiva del paese, le realtà vere. È un vecchio potere consunto, come scrivi tu, con una formula implacabilmente sintetica, mi viene da dire. E siamo sempre lì. Alla fine il giro è sempre quello, qualsiasi sia il potere del momento, il governo del momento, no? Sì, hai avuto un processo anche qua, il governo che ci troviamo oggi, con le sue, tra virgolette, significative mancanze, perché cioè i rappresentanti di questo governo, i rappresentanti le persone che questo governo sta mettendo nelle amministrazioni pubbliche, sta mettendo nelle aziende partecipate dello Stato, sta mettendo nei ministeri, cioè il Lollobrigida appena è stato eletto ha assunto 100 persone, quindi abbiamo un governo occupato a crearsi una credibilità non con il fare, ma col mettere dei fedeli come negli ingranaggi dello Stato. Ma qui non sta mettendo dell'olio negli ingranaggi dello Stato, ci sta mettendo della sabbia, per cui è chiaro che a questo punto il problema diventa pericoloso, molto pericoloso, perché alla fine si sta scavando la tomba, insomma. No? E poi c'è un altro aspetto che tu sottolinei, che tutto questo modello che tu hai così sinteticamente descritto c'ha anche un effetto collaterale, che è quello appunto di generare debito su debito. Tant'è vero che il nostro debito pubblico è stato in costante crescita, vertiginosa crescita, soprattutto a partire dagli anni 80-90, e non si è fermato mai, perché uno dice vabbè, in qualche modo diciamo si è posto un limite. No, il debito è cresciuto e tu quindi attraverso quel debito diventi anche schiavo di quei meccanismi di speculazione finanziaria che abbiamo già sperimentato da ultimo nel 2011, no? Con il disarcionamento di Berlusconi, l'arrivo di Mario Monti, lo spread e tutte queste belle cose. Quindi debito significa poi diventare ulteriormente schiavi, non più solo in chiave domestica, ma in chiave internazionale. Esattamente così, la cultura del mezzadro, la cultura della piccola impresa è quella di produrre ricchezza, ma la cultura del latifondo, che è la cultura della rendita, è quella di bruciare ricchezza, per cui noi
mettendo delle persone, creando delle istituzioni pubbliche come sanità che poi non vengono finite, creando le condizioni per occupare l'amico dell'amico, tu sostanzialmente crei debito. Il problema è che la politica in questo momento sta creando del debito e quindi il problema è creare posti di lavoro, creare ricchezza, ma non hanno la cultura per farlo, perché la loro cultura è la cultura del latifondo, della rendita. Quindi il problema vero è allora, la Lega da questo punto di vista ha una sua storia, perché comunque ha una storia di governo di regioni come il Piemonte, come la Lombardia, come il Veneto, come l'Umbria, come il Molise, quindi hanno governato delle città. Quindi il portare avanti il federalismo è assolutamente una condizione essenziale per la sopravvivenza di questo paese. Poi che cosa succede? Che in questo paese siccome gli imprenditori si sono sempre riusciti ad arrangiare, nonostante fossero morsi dal ragno velenoso della burocrazia, hanno sempre trovato un modo di venirne fuori, di aggiustarsi, però in realtà si muovono in un contesto estremamente difficile. Io sono professore universitario, ma sono iscritto all'albo come i sanitari sono iscritti al loro albo, eccetera. E tu che cosa devi fare? Devi fare dei corsi di formazione, fra virgolette, no? Poi non importa se tu non ne hai bisogno, cioè, dal punto di vista formale tu devi adempiere a quello che si chiama acquisizione di crediti formativi. Questi crediti formativi come possono essere presi? Online, sì. Per cui tu li prendi online, ti metti lì, intanto leggi il giornale, intanto fai le altre cose, però è essenziale fare questi crediti formativi. Ma cosa sei? Poi vanno a verificare non se tu sai le cose, ma se hai fatto i crediti formativi, per cui alla fine il tuo problema è come faccio a mettere insieme dei crediti formativi che non mi servono, che nessuno mi chiederà, non mi faranno un esame su queste cose, però è essenziale fare i crediti formativi. E quello che diceva l'imprenditore, cioè che gli impiegati devono avere i crediti formativi per il macchinario, i crediti formativi per il magazzino, poi c'è gente che quel lavoro lì lo fa da 20 anni, quindi cosa devono andare a fare dei crediti formativi, insomma, no? E questo fa parte di una burocrazia che, attenzione, che è un anello della burocrazia molto più pericolosa che arriva dalla Unione Europea. Proprio De Meo, che è un italiano importante, che è il manager che gestisce la Renault e che gestisce la Dacia sostanzialmente, proprio l'altro giorno che cosa ha detto? Ha detto se l'Unione Europea continua con le restrizioni sulle auto, con le restrizioni sulle auto a benzina piuttosto che a diesel, piuttosto che altro, noi ci troveremo fra qualche anno a non avere più delle aziende che producono auto in Europa. Insomma, questo allora, in modo professore, molto sono le 11, dobbiamo salutarci. Senza il tempo di commentare ti giro alcuni messaggi WhatsApp che sono arrivati. Scrive Ferdinando da Verona: la parte produttiva non è rappresentata da nessuno, siamo stati assorbiti da questo sistema borbonico che non vuole mollare l'assistenzialismo, allora, occupando l'apparato burocratico. Cosa, Cesare, la rendita sta diventando una realtà imposta anche al nord Italia. E poi ancora un altro messaggio: la DDR assorbita a spese anche dell'Europa, dalla Germania, e noi stiamo sperperando fondi da 100 anni e non abbiamo finito. Pozzo senza fondo per corruzione e incapacità. Giulio, proprio un flash. Lasciami chiudere con questo, che nelle amministrazioni centrali non ci sono degli ex mezzadri, ma ci sono degli ex braccianti. Allora, grazie al professor Fabrizio Pezzani, a coloro che ci hanno seguito e sono intervenuti. Grazie e buona mattina a tutti. Grazie professore. Avete ascoltato